Rossa, io ti tengo sempre in cuore. E io ti tengo sul stomaco. E che? Non mi potete dire. Io da quando ti hai già visto, hai già perso la vista. Che a me non esiste più nessuno, esiste scritto tu. Ah, e quanta chiacchiere, gattina? Ma mia moglie ha spesso con te. Ha fatto già due matrimoni, non c'è due senza tre. Ma se è così, allora io sono contento di morire con te. E quando hai l'onga, quando hai il mio capo? Ma hai ragionato qua che hai fatto la proposta di matrimoni. Che so? Tu lo sposti con me? E le proprietà? Se tini proprietà, potremmo fare qualcosa, se non niente. Ah, vuoi matrimoni che interessa? Ha capito buono? Ma ho cominciato a fare questo dio. Ma ho usato che tappi ho già messo in cuore. Da boc. Ah, e che ti ha mangiato la pizza con la gippola? Che puzza ha fiat? Ma hai mangiato l'olio cruda. Ah, che esquiva! Digami's pu, digami's pu. Sono molto mai enganato il peggio te faccio mori a spazio. Sì, non basta che la finisci. Se tini soldi non guasti me, che non abbasta ne me. Se me pilli a sub dell'anil d'orchi e diamante, che così me fa condendere da sposa prima di morire. Mè, vamo pilli nel bel anil. Eh, ora ti avessi saputo che è un anil di 2 o 3 mila euro. Ora ti avessi appoggiato, basta c'è questa città. Corri, fa subito. Che domani è nati ore. E ma ci appoggiate uno, ancora più bello. Oh, è proprio vero che i soldi fanno aprire i luci e giocati.